In questo primo Bish Party dell'estate, di console con Luca Peronese, con Steve Sinclair, è arrivato anche lui, Antonini! Questo è il Bish Party! Attenzione! Ecco, a lui! Primo Bish Party, il mio intercino di questa giura! Tradiziondo! Di mani su! I know you want me, you know I want you One